ciao a tutti a tutte io sono ellen sono una cantautrice della provincia di milano esattamente cinisellese dalla nascita ho delle salde origini calabre ma tutti i momenti importanti della mia vita tutti i ricordi sono legati a questo luogo a cinisello balsamo è un posto che mi ha dato davvero tanto in termini emotivi e come sappiamo le emozioni sono fondamentali per poter costruire il proprio percorso nella scrittura di canzoni poesie testi è una cosa che ho sempre fatto fin da piccola il rapporto con la scrittura non mi ha mai abbandonata e di questo sono profondamente felice e l'ultima arrivata è proprio respira respira nasce dall'esigenza di stare meglio mi sono immaginata un dialogo con quel mostro che chiamo ansia e che mi rendeva difficile tutto è stato un momento in cui mi sentivo affondare nell'inquitudine l'ansia mi teneva sveglia di notte mi faceva mancare il fiato e io avevo bisogno di allontanarmi da questa cosa avevo bisogno di esorcizzarla la mia voglia di riscatto di urlare forte al mondo intero che sbagliare è umano e noi siamo umani mi ha dato la forza di fare un passo in avanti e uscire da questa orribile situazione e di scrivere tante altre cose oltre respira è stato un chiedere aiuto per me ho provato a guardarmi allo specchio e a perdonarmi mi sono detta hai sbagliato hai sbagliato tante volte e sbaglierai ancora ma importante che tu riesca a perdonarti un passo dopo l'altro un giorno dopo l'altro ed è stato così è stato salvifico è stato un inizio di una terapia dopo un grande trauma ho provato a risollevarmi ci sono riuscita è stato un percorso molto difficile ma tutte le canzoni che usciranno da qui in avanti durante quest'anno e magari anche il prossimo saranno proprio legate a questo tema e io credo tanto nel potersi risollevare nel poter guarire nel potersi perdonare ovviamente da soli si fa poco si fa nulla ma tutto deve partire da noi e io sono felice di averlo fatto quindi vi ringrazio tanto e ringrazio le persone che mi stanno vicino e voi che mi state ascoltando spero con queste parole di avervi in qualche modo rappresentato e non c'è cosa più bella secondo me che sentirsi rappresentati da una canzone dalle parole dalla musica è quello che cerco di fare ogni giorno quando mi metto a scrivere quindi io vi saluto vi ringrazio per avermi ascoltato e vi mando un grande bacio benvenuta tu non mi fai dormire mia vita sveglia ho le pupille accese accendi gli occhi del mare mio in tempesta dentro la testa che mi riporta a te e ricomincia l'orchestra e la gran cassa che in mezzo al petto spostata un po sinistra la parte giusta che in fondo il cuore pulsa e vorrei urlare non posso respirare grida e perdonati per tutti questi sbagli ne farai degli altri e cercati negli anni grida e promettimi che non sarai distante vedo me allo specchio e questo sono io respira bentornata compagna prediletta mi hai letta in fretta non me ne sono accorta avrò la scelta di andarmene da sola fuori tra e arco io sarò coraggiosa ho pianto un mare di lacrime in sospeso portavo il peso lo sento sulle dita e la fatica di essere sopravvissuta che questa vita può esserti anche amica grida e perdonati per tutti questi sbagli ne farai degli altri e cercati negli anni grida e promettimi che non sarai distante vedo me allo specchio e questo sono io e fai spazio nell'abisso che c'è in te trova un posto nell'abisso che c'è in te e fai spazio nell'abisso che c'è in te trova un posto nell'abisso che c'è in te grida e perdonati per tutti questi sbagli ne farai degli altri e cercati negli anni grida e promettimi che non sarai distante vedo me allo specchio e questa sono io respira respira